naturale per la villa. Il ciel sereno, rosseggiante, mostra venti. Il sol pallido d'estate mostra tempesta. Tramontana porta sereno, ma di veccio, e qui sostituite con un vento del paese dove abitate, porta pioggia. Nel levar del sole, correndo le nuvole a tramontana, mostra sereno, ma levando o tramontando con foschi colori, notifica venti. Luna pallida mostra pioggia, rossa venti, ma bianca sereno. Luna nuova, non apparendo dopo il quarto giorno, mostra assai pioggia, ma se nel quarto giorno si vedrà bella, sperasi sereno. E se nel voltar sarà bella, s'aspetta bel tempo, ma rossa venti, e se nera pioggia. È segno di pioggia ancora quando gli uccelli acquatici guizzano per l'acqua, quando le rondi volano sopra l'acqua, le battono col petto e con l'ale, quando le mosche, le zenzali, tavani e pulci fungono più del solito, quando le formiche trasportano le sue uova da una tana più bassa a una più alta, e che le talpe più del solito forano la terra, e che le capre e pecore pascono più avidamente del solito, e che il gallo canta più e fuor d'ora, e che l'asino crolla il capo con l'orecchione, e che il cane si rivolge per terra cavandola, e che il cesso puzza più del solito e attenzione, e che i piedi sudano molto, e che i membri dell'uomo e dei vecchi dolgono nelle giunture, e che la gatta si lava il capo dalle orecchie in su, e i fiori e le acque odorifere mandano più odore, e che le nostre mani sono più ruvide del solito, e che il suono delle campane è più acuto, e che la corda del carro non si può ben distendere. Ognuna di questi segni di mutazione, di buon tempo, in pioggia o in nuvole. E tutte queste cose le deve osservare il buon contadino, pratico nella villa, ciò facci le sue faccende più praticamente. Allora...